appena assistito alla prima gara di giornata, quella degli esordienti del primo anno, che ha sancito la vittoria del Memorial Mori Rossano per Diego Della Polla, e la vittoria lo ha praticamente consacrato. Eccola lì la maglia di campione regionale toscano che verrà assegnata e che ha indossato, avete visto nell'intervista, Diego Della Polla, ennesima affermazione per lui e una bella soddisfazione anche per la Coltano Grube, che esce fuori da una stagione, una prima parte di stagione sicuramente coronata con questa vittoria, e che probabilmente porterà più di un atleta al campionato italiano a Gorizia. Intanto stiamo vedendo le immagini, di nuovo Luciano Angelini, Gaia Passerini, arriva anche Pierluigi Castellani con Luca Menichetti lì davanti per le foto di rito, e poi il via ufficioso, anche qui via ufficioso. Ricordiamo che il percorso è simile, faranno 2 giri però giù nella bassa, con sempre un traguardo volante al primo passaggio per Moreno Vergamini e il Gran Premio Montagna in memoria di Giuseppe Tagliasacchi. 40 km totali di gara. Ringraziamenti, intanto facciamo anche alcuni ringraziamenti della corsa. Ringraziamento per la Fioremania alla Credem Banca, alla Floricoltura Marisa Garden Center, alla Unipol Sai di Cipollini Orsi Bordolesi, alla impresa di costruzioni Rossi Raffaello, all'Arsenale Agristoro, alla Mobile Art. Siamo intanto al chilometro 0, abbiamo visto passare gli atleti. Ricordiamo che il primo tratto è un tratto praticamente che si ripasserà sotto il traguardo per questa pedalata, per fare anche vedere ciò che è Pieve Fosciana, il grande impegno. Altri ringraziamenti per quello che riguarda la stazione di servizio Self Service IP di Cecchi Danilo. Ringraziamento anche alla Texo System Olivetti, alla The King Bar, alla Pizzeria Rosticceria Il Ventaglio, alla Ins Mercato, alla CCGA Centro Sicurezza, alla Incop di Pieve Fosciana, alla Cicli Mori, tra l'altro della famiglia Mori abbiamo ricordato. Eccoli qui, sono entrati di nuovo a Pieve Fosciana con il pubblico che sicuramente non ha fatto mancare gli applausi al passaggio, e qui di nuovo Giovanni Baldini che ferma gli atleti per il via ufficiale. Ricordiamo che chi vince la gara, alla società del vincitore c'è la coppa in memoria di Francesco Angiolini, recentemente scomparso. Preso il via 55 atleti che hanno preso il via in questo momento per 40 km totali da affrontare, con eccoli qui sempre il Gran Premio Montagna, 2 giri bassi da affrontare, quindi vedremo un po' anche loro. Ci hanno fatto divertire soprattutto nel finale gli atleti del primo anno, con la vittoria abbiamo detto della Polla, bravissimi anche gli atleti della Speedy Bike che hanno fatto una gara nonostante il podio, comunque sia, si sa, vincere vince uno solo, però hanno fatto una bellissima prestazione. Però bisogna dire che il caldo si fa sentire, siamo alle 11 di mattina e il caldo adesso si inizia a fare sentire molto. Tanto ci stiamo spostando verso quello che sarà poi il percorso, è già partita la gara in maniera ufficiale, quindi però comunque sia stiamo vedendo, anche perché la maglia oggi ovviamente è una cosa che porta ancora di più orgoglio, poterla portare per 12 mesi, non proprio 12, perché ricordiamo che chi passa nel secondo anno non la indosserà, ovvio. Però ad esempio il pedale toscano potrebbe provare a rivincerla con Jacopi, vedremo un po' se riusciranno. Eccolo qui, vediamo anche Tommaso Marini della Coltano Grube laggiù. Una prima parte di stagione un po' sfortunata per il corridore della provincia di Lucca, che ha avuto un po' di sfortuna, ha avuto più di una sfortuna, dobbiamo ricordarlo, però comunque sia siamo contenti di vederlo in gruppo. Tanto stiamo vedendo con le immagini, siamo giunti al 13° chilometro di gara, gruppo che marcia compatto, davanti al gruppo le maglie della Butese, quella di Prestigiacomo lì davanti, con quelle anche dell'Empolese di Salvo, poi anche quelle della Donoratico che è andata in questo momento Lucentini a fare l'andatura. Ricordiamo c'è sempre un traguardo volante, eccoli qui di Salvo e Prestigiacomo che sono i 2 atleti che sono sulla testa del gruppo. Per ora andatura abbastanza blanda, si va abbastanza in maniera blanda, non c'è anche Brocchi lì davanti della Polisportiva Albergo Oliveto, Leonetti, piano piano stanno passando la nostra telecamera un po' tutti, dell'Aquila è passato davanti a noi Morandi, poi eccolo qui Staccioli, già vincitore in stagione anche lui della Donoratico, quindi poi facciamo anche il resoconto di quella che è la... Però per ora voi potete vedere come nel primo anno, situazione molto regolare, molto regolare, molto regolare. Come stiamo vedendo ancora nel dettaglio, e siamo ancora con le immagini della corsa, con le maglie della Pian di Mommio Speedy Bike, anche qui molto attive come nel primo anno. Stiamo proprio vedendo a fare davanti l'andatura, lo stiamo vedendo nel dettaglio. Valerio Livi
scusate, Vellutini, Matteo Vellutini che sta facendo l'andatura, e alle sue spalle della formazione della Aquila Innocente, Alessandro Innocente, scusate, Morandi, quindi i due atleti che stanno provando a uscire, abbiamo detto Vellutini e Morandi che stanno provando a uscire, gruppo che per ora sembra lasciar stare, quindi per ora gruppo che sembra lasciar stare. Eccolo qui, siamo vicini anche al traguardo volante, passa ora Morandi a fare, alza anche l'andatura, Morandi, eccolo qui il corridore dell'Aquila, che è formazione tanto cara a Gino Bartali, l'Aquila di Ponte a Ema, alza assolutamente l'andatura il corridore fiorentino, che passa in questo momento al traguardo volante, se lo aggiudica lui, quindi davanti proprio a Lucentini, a Marzocchi. Eccoli qui, infatti vediamo, era Marzocchi che stava facendo l'andatura della Una Bici per Tutti, mentre di nuovo Di Salvo lì davanti della formazione non ha un buon margine, non ha un margine alto per ora importante il corridore dell'Aquila, però è al comando da solo. Di Salvo adesso viene ripreso in questo momento dal corridore da Donoratico che è andato avanti, però siamo già cambiato il percorso, perché siamo in questo momento al 24esimo chilometro di gara, gruppo che torna compatto. Si fanno vedere anche le maglie del duo della formazione della Villafranca, Belloni e Martinelli, due dei favoriti quest'oggi sicuramente, due atleti interessanti, sono veramente bravi. Poi vediamo davanti rimane sempre Lucentini della formazione della Donoratico, e si fanno vedere anche le maglie della formazione della Polisportiva Mille Luci Ciclismo. Davanti ora era Granata che stava facendo l'andatura, arrivano anche in questo momento, è arrivato Ugolini sempre della Mille Luci, però per ora, come abbiamo detto, situazione abbastanza tranquilla, probabilmente è come è successo nel primo anno, si aspetta la salita per provare a muovere le cose. Aspettiamo ancora per vedere. Intanto ci passa davanti alla nostra telecamera anche il rappresentante del pedale senese Marco Pacini, e a chiudere il corridore del team Stradella, si tratta di Elia Santuzzi, e adesso anche una maglia della Una Bici per Tutti che abbiamo visto passare davanti a noi. Intanto stiamo vedendo con le immagini, situazione che adesso si alza assolutamente l'andatura con le maglie della Polisportiva Albergo Oliveto, Coradeschi che sta facendo l'andatura, adesso Di Salvo che prova ad alzare ancora l'andatura, quindi Di Salvo che prova ad alzare ma si ferma subito in questo momento l'andatura, con il gruppo che va a chiudere immediatamente sul corridore. Eccolo qui Marco Lapucci, tecnico regionale del settore strada, che a lui sarà una settimana importante, porterà i campionati italiani di Gorizia, dovrà fare la convocazione, sarà il primo campionato italiano per lui da tecnico, almeno per lui è una persona esperta perché già nel settore della pista e comunque sia esperto rispetto per diciamo non è una nuova esperienza come lo è stato magari per Gianluca Maggiore, a cui vanno i nostri saluti, tecnico regionale juniores e supervisore per quello che riguarda coordinatore dei tecnici della strada. Intanto c'è stato uno stacco da parte della Polisportiva Mille Luci, si tratta di Volco Bardi che prova ad attaccare, gli rientra dietro subito una maglia della formazione della Olimpia Valdarnese, Municchi, occhio si alza, e anche Leonetti lì davanti, ma niente da fare, anche Marzocchi, quindi Municchi, eccoli qui, Bardi, Marzocchi, Leonetti è andato a chiudere, niente da fare, siamo a 4.000 metri dalla conclusione e ancora per ora niente. Non ci si muove, arriva anche De Stefano lì davanti, è stato nella pancia del gruppo fino ad ora, accanto a lui libero Mario Maffei, corridore della formazione, accanto a lui scusate Nesti della formazione della Coltano Group, e Maffei è sul lato sinistro della telecamera, arriva anche Beoni della Monte Carlo Ciclismo, sono tutti atleti che potrebbero fare bene, arriva anche Jacopi, uno dei due fratelli Jacopi lì nelle prime posizioni, come anche quelli del team Val di Nievole. La maglia, più ci si avvicina all'arrivo e più si capisce che è importante stare davanti, arriva proprio le maglie del team Val di Nievole adesso lì davanti a fare l'andatura, lo stiamo vedendo nel primo piano, si tratta di Matteo Dati a fare l'andatura con sulla lotta al libero Mario Maffei, occhio veramente, vediamo un po' per quello che sarà il Gran Premio della Montagna, chi se lo andrà ad aggiudicare. Arriva anche De Stefano e ancora rilancia l'azione Dati, ancora Dati, scatta in questo momento Maffei, scatta libero Mario Maffei in questo momento con De Stefano a ruota, e poi gli atleti della Villafranca, poi Staccioli
Dovrebbe essere Martinelli in terza posizione, quindi Martinelli, poi Staccioli, queste le prime. De Stefano a fare l'andatura su questo tratto di strada che si alza ancora. De Stefano a fare l'andatura, prova a fare la selezione. Marini in terza posizione, che numero, bravissimo anche il corridore a Coltano Grube. De Stefano però sta facendo, è chiaro che lui adatto, è proprio praticamente le salite a cui preferisce, sta provando a fare selezione. Deve stare attento De Stefano a non sprecare troppa energia. Arriva anche Boretti, si è fatta selezione davanti. Jacopi che hanno retto molto bene. De Stefano, poi c'è il duo, ci ha impressionato, dicevamo, di Marini, perché sappiamo che viene da un periodo un po' in cui ha avuto un problema fisico, ed eccolo il GPM vinto da De Stefano su Maffei e su Boretti. Quindi ecco perché abbiamo detto che ha fatto un bel numero, perché sappiamo che viene da un periodo un po' sfortunato e comunque era lì davanti in salita, quindi un grandissimo merito. Intanto bravissimo De Stefano, ha preso il Gran Premio della Montagna, ha provato, perché chiaramente però gli è rimasto delle cose un po' scomode. Prova a partire in sordina Boretti, prova ad attaccare Boretti, non è che ha attaccato con convinzione, prova con una piccola, come dire, quella fagianata, come direbbe Riccardo Magrini, ma infatti Marini non lascia andare con Esti Cupelli subito sulla ruota, e poi De Stefano. E prova adesso la Coltano Grube a fare doppietta dopo quello di Della Polla, con Esti Cupelli all'attacco, ma niente da fare. Ripreso da De Stefano. Per ora si rischia di andare in volata. Certo che De Stefano ha fatto una bella selezione, è stato l'unico che ci ha provato, però intanto siamo al triangolo sull'ultimo chilometro, però ha avuto un problema. Intanto Belloni a fare l'andatura davanti. Eccolo qui che stiamo vedendo a fare l'andatura in questo momento. Eccolo qui che lo stiamo vedendo, Belloni, scusate, Martinelli che sta facendo l'andatura. Dicevamo del fatto che gli sono rimasti degli ospiti un po' particolari, perché ci sono gli Jacopi. Eccolo qui, lo dicevamo, sembra Mattia Jacopi davanti a fare l'andatura. Eccolo lì, il pedale toscano Ponticino che prova a venire via, ed è Mattia Jacopi che si incarica di provare l'azione, prova a fare il bis dopo il titolo del 2024, provare a rivincere il titolo. Si volta il corridore del pedale toscano Ponticino, si volta ancora, vediamo appena la nostra telecamera si volterà per far vedere dietro il vantaggio che ha accumulato. Si volta anche lui in maniera frenetica, Mattia Jacopi che ci sta provando, gruppo che è lì vicino, Tommaso Marini in prima persona con a ruota Jacopi, occhio perché c'è Niccolò, prova l'azione nel finale, siamo sul ciottolato, se li prendiamo, è una volata con Niccolò Jacopi contro De Stefano, ed è Jacopi davanti, Niccolò Jacopi, ed è ancora pedale toscano Ponticino, campione toscano con Niccolò Jacopi davanti a De Stefano e Staccioli, poi Brocchi, Prestigiacomo, Martinelli, Boretti, Beoni, Fresconi e Leonetti. Questi sono i primi 10, praticamente è stata una grandissima azione, una grandissima gara. Noi abbiamo visto, si riconferma campione toscano il pedale toscano con un altro Jacopi, Niccolò. Noi con questa immagine la festa di Mattia per il fratello, vi lasciamo alle interviste di Rito con questa seconda gara. Niccolò Jacopi del pedale toscano Ponticino. Rimane in casa praticamente la maglia, l'anno scorso 2024 campioni regionali esordienti del primo anno, quest'anno vi siete riconfermati, tra l'altro conduzione di gara perfetta perché nel finale avete preso la testa della corsa e non l'avete più mollata. Sì, assolutamente, per questa vittoria devo ringraziare tantissima gente, a partire da mio fratello che ha fatto uno scatto all'ultimo chilometro, mi ha messo nella posizione migliore per fare la volata, sono riuscito a passare nell'ultimo rettilineo Diago De Stefano e sono riuscito a vincere. E ringrazio tutti quelli che credono in me, che mi hanno allenato, e Pietro Frasconi che la sera mi ha incoraggiato molto, ha preparato tantissimo la gara, e anche Alici, il nostro vecchio allenatore che purtroppo adesso non c'è più, e questa maglia la dedico anche a lui. Diego De Stefano del gruppo sportivo Butese, hai vinto il Gran Premio della Montagna, quello nel finale, sei stato sicuramente uno dei protagonisti, però anche se ci hai provato non ti hanno assolutamente lasciato andare, tra l'altro tu l'avevi già vinto qui. Sì, è stata una corsa abbastanza regolare nei giri di pianura, poi in salita ho provato a fare un po' di selezione per vedere di rimanere in pochi per la volata, poi alle ultime due curve Marini era davanti, io ero secondo, Marini ha allungato un po', io mi sono ritrovato davanti, ho lanciato la volata forse un po' presto, ma poi mi è passata l'ultima curva Jacopo. Visto che l'anno scorso ai campionati italiani qui in Toscana sei risultato il migliore tra quelli lì in Toscana,
Secondo qui, magari speriamo di fare magari un piccolo sogno tricolore, ce l'abbiamo, no? Sì, assolutamente, ci riproveremo anche quest'anno a fare il più che si può e di magari arrivare anche nei primi 10, un risultato nel podio. Matteo Staccioli dell'Unione Stilistica Donoratico, terzo classificato a questo Memorial Mori Rossana e terzo per quello che riguarda questo campionato regionale. Una gara probabilmente resa dura anche dal caldo, ti chiediamo tanto com'è andata? È andata bene perché soprattutto era un campionato regionale, quindi terzo va bene, e c'era molto caldo soprattutto quando tipo quando c'era la salita, e invece quando c'era l'ombra si stava bene. Poi appena c'era il sole si stava male, e quindi la corsa l'ha fatta anche il caldo. È stata ovviamente, avete provato a cercare di venire via, ma nessuna azione è stata lasciata scampo, il pedale toscano è stato superiore poi in volata. Sì, io sono stato tutto il tempo lì davanti, però perché volevo uscire agli ultimi 500 metri, però non ce l'ho fatta, allora alla fine ho fatto la volata e va bene così.